Odio le core, odio le core, odio le core. Odio le core, odio le core, odio le core. Odio le core, odio le core, odio le core, odio le core. Odio le core, odio le core, odio le core. Odio le core, odio le core, odio le core. Odio le core, odio le core. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.